Oramai, all'attesissimo momento in cui i giovani cavalieri ci sfideranno in un spettacolare torneo di abili campioni. Abili e dalle loro dalle. Preparatevi, non signori, state per assistere al grande torneo dove il vincitore porterà alto il segno di trionco, il simbolo del più ambito trofeo cavalleresco che un cavaliere giostante può desiderare, la bigorda d'oro! Ora il prione, massimo autoritario anale, in armatura da parata, con un mattello ricavato a motivi della maionica fa in tira. Non scordano gli anceri, che ridossano una pesante maglia di ferro ed è neccolo i castelli da loro governati. Giovanissimi e giovanissime promesse del papo di Durbeco, segue il capitale degli armati, massima autorità militare borgigiana che tosse una quota di maglia e non riferiti in oro che grandisce la pesante cilitarra. Avanzo ora il confalone, simbolo di Morgo Durbeco, portato con geretta da Nassieri del Sinifero. Questa notte non è un risultato, ecco, vi manca a noi, la forza e l'azienda di Morgo Durbeco! Non possiamo non ammirare l'ingresso della pivella, la dama del rosso, madonna Zoe, accompagnata da colui che oggi indossa l'importante ambito del camminone. La forza e il coraggio del popolo si identificano nel confalone, vestigio che riguarda separati fuori dei grattugi, coronati da stelle dorate in simboli, per applicare le nuove basate del territorio del mare. Il confalone, il vestigio e il portano, si rinforzano i vestigini di Morgo, che si rinforzano. Infine, ecco i portavessigli, con i loro simboli araldici che garriscono al vento, ognuno appartenente a una nobile famiglia residente nel rione. Laderchi, Severoni, Barbavali, Sali,